Negli importi netti normali i contributi sono a carico del dipendente e del datore di lavoro quota parte, e l'IRPEF però è totale carico del datore di lavoro. Qual è il problema? Ho rischiato l'infarto, stavo per non pagare gli stipendi di sanità domani. Se non ci viene l'infarto qua, ci viene adesso. Esatto, penso anch'io. L'altra notte alle 3 il sistema cresce. Sono entrata a far parte di questo mondo, tante amministrazioni con del personale che ha caratteristiche molto differenti, e quindi l'attuale sistema è veramente, si trova in sofferenza. Perché un codice di riduzione specifico è quel famoso I15. Allora, stamattina Marina mi ha detto che hanno analizzato tutta la procedura e hanno trovato 2 punti che dovevano essere modificati per risolvere il problema. Ho capito, però a me mi preoccupa il pregresso per l'anno 2016. Il recupero del pregresso... Perché non abbiamo fatto né un versamento né una dichiarazione. Okay. Adesso che però sappiamo... No, li abbiamo fatti. Per alcune cose li abbiamo fatti. Ti ricordi che c'è la casistica dello scenario A e la casistica dello scenario B? Quando sono arrivato qui nel 2009, per i primi settimane, 10 giorni, ho pensato, quando sono capitato, il lavoro mi sembrava completamente schizofrenico, perché facevi 5 minuti una cosa, 5 minuti un'altra, dopo un'ora dovevi andare a riprendere quello che avevi fatto la prima volta, per cui dovevi rinnovare. Dico, questo è un ambiente de pazzi. Poi mi sono completamente adeguato. Tu dici che lo può fare? Ipoteticamente sì, io dovrei fare una prova però. Io potrei... Non si può fare una prova in collaudo? Tu me la puoi fare una prova in collaudo, poi al limite ci sentiamo giovedì e glielo comunico io. Se poi fai sta prova, poi io... Mo come finisco con lei vado su e faccio sta prova. E poi io vado alla riunione. E tu però non vieni alla riunione sui contratti? O sto qui o vado alla riunione sui contratti. Allora, se ne riusciamo... alla riunione sui contratti c'è stai solo te che ci capisce qualcosa di scuola, e c'è quel casino sul 622. Praticamente tu c'hai la scadenza gennaio 2016, gennaio 2017, marzo 2018, aprile 2018. Va ad aprile con globamento dell'IVC, arriva a credito, però il debito è più alto comunque perché viene tipo 40 euro di debito mensili. Come cavolo facciamo? L'ufficio dove lavoravo prima era la classica situazione in cui stavi in un ufficio, gestivi determinate pratiche, avevi lo sportello con il pubblico, perciò era molto ripetitivo. A un certo punto era diventato veramente, per me non mi soddisfaceva più fondamentalmente, cioè cercavo interessi al di fuori. Venire a lavorare in questa direzione invece ha significato riportare al centro, diciamo, dei miei interessi il lavoro, perché poi così è, anche perché comunque si tratta di una realtà in cui sei fortemente stimolato a trovare soluzioni progettuali, perché fondamentalmente quando nasce un'esigenza di implementazione, di evoluzione di un sistema, è un po' come se fosse in parte una piccola creatura, cioè tu ci metti veramente del tuo. Guarda, è facile magari chiedere. Io devi dire, puoi verificare che la quota che eroghiamo è esente previdenziale, quindi che questo coefficiente è stato inserito correttamente in maniera negativa. Okay, se lei ti dice sì, dici, ma siamo sicuri che questa applicazione non provochi il problema che hanno provocato gli altri codici che poi sono stati corretti con quell'intervento? A quel punto è chiaro. E quindi va bene. Però per il resto dico, se è così per noi, cioè, basta andare a verificare che il coefficiente di riduzione sia quello. Però io sono amministrativo, mi ripeti quello che hai detto? 0,70 allora. Il 0,70 la riduzione e in 144 è l'aspetto contributivo. 144 è l'aspetto contributivo. Meno 1 significa che non meno 1 significa che io ti rimborso ciò che la 170 ti farebbe pagare. Io i primi mesi che sono venuta qua sentivo parlare cinese, quindi ho passato 2 o 3 mesi a delle riunioni in cui vi assicuro non capivo niente. Tornavo a casa e cercavo di trovare qualche concetto che mi chiarisse, insomma, quello che avevo sentito al lavoro.
qui dentro ha un senso perché abbiamo tutte professionalità non diverse, però c'è il collega che è più pratico di una certa parte, c'è il collega alla fine un'idea unica esce ed esce abbastanza corretta. Non è come la sospensione cautelare che conosciamo noi quando c'è un procedimento disciplinare, giudiziale in corso. Questo qua è il capo d'ufficio che decide che te stai psicologicamente giù. non stai bene, ti dice e quindi ti sospende in maniera cautelare. Sì. E quindi per questo viene trattata in maniera differente. Sì. Non c'ha niente a che vedere con l'altro. Ok, ho capito. Con quello giudiziale. Dietro l'apparente tecnicismo ci si accorge come nelle pieghe del lavoro quotidiano di questa direzione si incontrano aspetti del pubblico impiego che non tutti conoscono, dove il fattore umano diventa importante, come ad esempio le ferie solidali che un impiegato in incognito può donare a un collega e magari a un figlio bisognoso di cure, oppure, come in questo caso, quando un preside sospende dall'insegnamento un docente che ritiene psicologicamente provato e non in grado di affrontare serenamente il suo lavoro. Penso che la schizofrenia di questo mondo non sia dovuto ai dipendenti, ma sia dovuto proprio a tutto il mondo che c'è intorno. In Italia, non lo so se sia un bene o male, ma si legifera con una frequenza molto alta e devi stare dietro a tutte queste norme che se rincorrono. Un esempio stupido, lo stesso norma amministrativa viene interpretata in maniera differente da due enti. Quando tu guardi Facebook sul telefonino, non è così evidente la sequenza. Chi attacca violentemente qualcuno che dice cose perché non ha letto il commento, insomma. Già mi hai risposto. No, perché a te davano per certo che era così. Pure il tonere della lettera era che davi per scontato Esatto. che era così.